Navighiamo! Dove si va? Bene, e ora? Potremmo andare a caccia. Ci sembra il tipo che sa come difendersi. Non andremo a caccia di orsi, Erodoto. Leggiardi, trattori... Sai, la solita caccia grossa. Ah, le bestie peggiori. Dove andiamo? Gira il timone in una direzione a caso e troverai un membro della setta. Quella feccia è ovunque. Che abbiamo da perdere? Niente a parte il tempo. Troviamoli! Allora salpiamo! Abbiamo una setta da distruggere! Verso il mare aperto! Bene, ora! Lì! Sembra qualcosa di prezioso! Spero basta di andare tutto bene. Mm.
Messaggio. Sì, è lei. Forse possiamo recuperarlo.
Alzare la vela! C'è qualcosa che galleggia, possiamo recuperarlo. Forza! Siamo alla massima velocità! Avanti! Mantenere la velocità! Stiamo andando più veloci che possiamo, comandante! Più velocità! Avanti! Aumentare la velocità! Comandante ha lasciato il timone, siete liberi! Huh.
cercheranno. Devo fare attenzione. Se ti avvicini... Forza. Le porte sono chiuse, il commercio è interrotto e un esercito di spartani attende la sua preda. Guarda! Sono ancora vivo. È quello che ti avevo chiesto, Socrate. Sapevo che ci saresti riuscito. Ci avrei provato anche se tu non me l'avessi chiesto. Non è così facile come sembri, restare vivi. Non siamo rimasti in molti. Allora porgiamo loro i nostri omaggi. Non sono più con noi, ma un tempo lo furono. Seguimi. La mia opinione sulla morte è nebulosa, poiché non ne so nulla. Perciò so che non devo temerla. Nemmeno io la temo. Molti hanno paura della morte perché non sanno cosa è in serbo per loro. Si può solo pensare che gli dèi lo sappiano. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Riflettici, anche se nessuno può sapere... ...che cosa è giusto. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Febbre. Non ha mai potuto essere una bambina. L'ho sempre trattata come se fosse un'adulta. L'hai fatto perché la rispettavi. Metti in discussione le tue scelte, Alexios, ma non rimpiangerle. Grazie per averle donato la sepoltura che meritava. Ci sono molte altre persone qui nell'Elisio. Hanno ottenuto la felicità eterna. Uno di loro è il nostro grande Pericle. Atene gli deve molto per tutto ciò che ha fatto. Non a caso lo chiamavano il primo cittadino di Atene. Ha fatto molto per la comunità, ma era anche un uomo riservato. Solo avessimo alleggerito il suo fardello. Lo conoscevamo solo per come si presentava a noi, ma chissà se quello era il suo vero volto. Questa guerra ha preteso molte vite. Persino Brasile è caduto. Sì, è vero, ma ha compiuto il suo dovere di spartano, morendo in battaglia. Avrei potuto aiutarlo di più. Stava dalla mia parte. La tua sopravvivenza lo vendica. Verrà onorato come eroe. Sarà ricordato come l'uomo che ha sconfitto Cleone. Pare che dei soldati abbiano trovato Cleone sulla spiaggia. Caduto in battaglia, forse. Chi può dirlo? È difficile ricordare quello che succede nell'impeto della battaglia. In ogni caso passerà l'eternità nel Tartaro per le sue azioni. Noi invece siamo certi che i nostri amici ci aspetteranno nella luce. Brindiamo a questo. Chi sono io per dire no?
Beh, ora ho un sacco di materiale per la mia prossima opera. Parla di come Alexios si è occupato del mercante. Di fronte a tutta Corinto. Quello sì che è ottimo materiale. Non c'è ancora una scena d'amore? Lasciate che vi dia subito l'ispirazione. La bellezza è effimera, sfruttala finché c'è, Alcibiade. E a questo voglio brindare. Al futuro! Lasciamoci alle spalle il passato. Un tributo ottimo come le tue doti canore. E agli dèi! Ora, caro maestro, credo che tu debba trascinarmi via per la nostra lezione privata. Temo di non aver bevuto abbastanza vino per quello, Alcibiade. Che qualcuno riempia il suo calice! Fammi un cerchio dell'alcol. Ho sentito che Ermippo è morto. Interessante. Riflettici, anche se nessuno può sapere che cosa è giusto. Sistemiamo l'imbecille. Spero di essere una bella lezione. Huh?
Di male in meno. Ha paura, eh? Lordy.
fosse tutto. Dante prende il timone! Otte copio, Tonino, otte pio, ha morito te, e merimne. Otte copio, Tonino, otte pio, ha morito te, e merimne. Oli fronti te. Salimbi, tu saida, con i fronti te, stergule, e salimbi, tu saida,
Si preparino gli arcieri! Rematori, forza!